qui abbiamo una signora che ha partecipato a questa manifestazione, chiediamo qual è il slogan della sua partecipazione, cosa lei dite il senso della partecipazione di questa protesta? Non so chi Ovviamente Palestina libera, siamo qua per questo, siamo qua per ripeterlo a tutto volume affinché più persone niente, cioè io veramente non ho preparato nessun ovviamente ragazzi, lì tutto ciò che sto dicendo lo sto dicendo dal mio a prescindere cuore, dalle nostre perché manifestazioni, però che vogliamo mandare un giorno perché bisogna continuare a ripetere il ciò che è mondo giusto, di giusto, perché perché le persone che l'America, stanno facendo degli sbagli, che stanno commettendo degli omicidi, l'Occidente, gli altri paesi arabi sentono la coscienza sporca, perché il mondo parlano deve vedere che tanto loro di hanno la coscienza giustizia, di sporca, è quello uguaglianza, che di rispondono libertà, anche con così ma in verità tanta non è forza. così. Loro devono Tutti, sentire che il mondo tutte sa la queste verità, cose è sono quello solamente delle che continuiamo a menzioni ripetere che la Palestina che è ci hanno libera, continuato a anche se lì le raccontare, persone a moriranno a raccontare, a prescindere dalle nostre raccontare, azioni. e io Però sono veramente dobbiamo stufo. ripeterlo Oggi perché sono alla fine è l'unico modo orgoglioso perché vedo una generazione carica, una Parte della generazione che ha questi tipi di voglia proteste, lei di pensa combattere che ci per la serve causa anche una voce palestinese, forte ma non da solamente, parte dell'Italia, per tutte parte le cause dell'Europa? che oggi certo, vivono perché se un'ingiustizia da governi assolutamente, anche perché e lì da persone che vogliono lì è uno contro il uno, potere. è difficile, tra l'altro è una situazione di forte squilibrio, è ridicolo che il mondo non stia Ed è- intervenendo e dato che c'è ed è tantissimo veramente squilibrio quello dalla parte io sionista, sono- è importante che noi cerchiamo di riportare la palla al Perciò centro questo che come sto minimo dicendo per è dare dal mio l'opportunità ai cuore palestinesi sono e coraggiosi, non hanno bisogno voglio non che hanno bisogno che noi stiamo qui a urlare e a squarciagola, però essendo che il mondo pende dalla parte del sionismo purtroppo, dico c'è l'ultima bisogno che cosa. noi riportiamo la palla al centro, che siano i palestinesi stessi a farsi il gol. Vi ringrazio.